5, 4, 3, 2, 1, vai, destra vai, interno è stato interno, al muro destra persiste, da interno, destra 3, interno rail, sinistra vai, 50, al pietone destra, vai lunga lunga, al bianco interno 100, a cartello chicane tra destra, alla cappella destra 4 meno, per destra 6, sinistra 6, al cartello interno, tornante destro, sinistra per destra vai, destra vai interno, 70, alla pianta sinistra, 3, chiude in ritarda, chiude in ritarda, destra vai, per dosso, sinistra vai, al palo chiude, destra vai, sinistra 5, dosso, diventa sinistra 3, lunga, chiude in ritarda, destra 3 più, destra 3 più, sinistra 3, destra 3 anticipato all'altra sinistra, destra vai, 50, destra 4, attenzione, destra 2, chiude e gira, 70, dosso, destra 4 più, interno, interno, 70, sinistra 5, interno, per destra vai, dosso, sinistra 6, per destra 4, per sinistra 3, lunga, no, per lunga, no, destra 4 interno, per sinistra 3 più, sinistra 3 più, destra 6 vai, lunga, 200, sta a sinistra per chicane, no, cio, sta a sinistra, destra 4 interno, per sinistra, 50, chicane tra destra, al bianco, destra 4, attenzione, dosso, sinistra 3, chiude, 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 destra 2, chiude vai, no, a pallo, sinistra 3, interno, esterno, interno, per destra 3, meno o meno, no, scivola, in sinistra 3, chiude, dopo, in destra 4, sinistra 4, lunga, lunga, 70, alle vetture sinistra 6, e destra 3 chiude, chiude, subito sinistra 3, chiude, interno, no, destra 90, no, sinistra 3, interno, destra 90, sporca, alla pianta, sinistra 3, chiude, diventa apre, 3 chiude, diventa apre, 50, arriva, attenzione, sposta a destra 90, sinistra 6, 70, sinistra 4, interno, per destra 3, chiude, dopo, 50, a bianco, sinistra 3, per destra 9, interno, sinistra 4, vai, lunga, destra 3, interno, chiude, dopo, chiude, dopo, chiude, dopo, per sinistra 6, lunga, lunga, 300 a vista, attenzione, chicane, entra a destra, meno 5, alla pianta, destra 3, lunga, per sinistra 3, apre, 50, destra 3, no, interno, ricorda, 3, no, interno, ricorda, per sinistra 3, lunga, il granito, chiude, al muro sinistra, per destra, 5, apre, 5, apre, destra 3, lunga, apre, no, ricorda, sinistra 3, interno, e destra 3, e sinistra 3, lunga, destra interno, e sinistra 3, il divento tornato a sinistro, destra 3, in due tempi, chiude, in sinistra 4, meno, per destra 4, più, più, 70, dosso, sinistra 4, meno, attenzione al cartello tornato a destra, 50, destra 3, vai, per sinistra 3, interna, destra interno, alla pianta, a sinistra 4, interno, per destra 5, interno, in sinistra, in sinistra 5, vai, al bianco, sinistra 4, lunga, diventa 3, chiude, diventa 3, chiude, per destra 4, 70, destra 5, a remont, attenzione, destra 3, chiude, in sinistra, sinistra per destra, 3, chiude, in ritarda, stop,